diretta, non lo so quando e come stai sentendo questo podcast, ma sono sempre felice di poter di qualche modo farti pensare, fare raciocinare, fare capire una parte della parola di Dio. Oggi parlerò di una cosa molto importante perché io credo che quando Gesù ha voluto dare la legge del suo regno, lui ha usato un testo che tu troverai nel capitolo 5, capitolo 6 e capitolo 7 di Matteo. Lì c'è tutto quello che Gesù aspetta per qualcuno che vuole vivere la spiritualità del suo regno. Ricordati che Gesù, quando è venuto a parlare di un nuovo regno, di un regno che era arrivato sulla terra, non era un regno visibile, ma era un regno che modificava tutti i regni visibili che esiste qui. E la spiritualità con Gesù passa per disciplina spirituale, e questo Gesù è stato chiaro. Matteo capitolo 5 parla della benaventuranza, della benedizione. E è lì che Gesù parla esattamente della visione del suo regno, che è completamente diversa dalla visione di un regno nel mondo. Capitolo 6, capitolo 7, lui dà istruzione molto chiara. E oggi voglio parlare del capitolo 6 di Matteo, dove Gesù parla di 3 punti di una disciplina spirituale: la preghiera, il digiuno e la generosità. In verità è la generosità, la preghiera e il digiuno, in questa ordine. E voglio leggere di una traduzione che mi piace tantissimo, purtroppo non c'è italiano, che si chiama The Message, il messaggio, che c'è in portoghese, c'è in spagnolo, c'è in inglese, ma in italiano non c'è. Dice la stessa cosa della traduzione che noi abbiamo, ma di un modo molto contemporaneo, molto semplice, usando un linguaggio come se Gesù fosse vivo oggi e stesse parlando. Matteo capitolo 6, Gesù inizia parlando della generosità e dice così: quando fa del bene, fai attenzione che il tuo gesto non si trasformi in una commedia. Potrebbe anche essere un bel spettacolo, ma Dio non applaudirà. Quando aiuti qualcuno, non attirare l'attenzione su di te. Hai visto persone del genere in azione? Ne sono sicuro. Li chiamo attori. La parola attore in questo caso nella Bibbia è ipocrita. La parola ipocrita in greco vuol dire attore, perché gli attori usavano le maschere per fare il spettacolo. E continua: pregheranno agli angoli delle strade come se fossero palcoscenici, esibendosi per il pubblico, interpretando per la folla. Ricevono applauso, sì, ma è tutto ciò che otterranno. Quando aiuti qualcuno, non pensare all'impressione che farai. Aiuta semplicemente, in modo semplice e discreto, così fa Dio che vi ha creato con tutto l'amore. Lui lavora dietro le quinte per aiutarti. La prima cosa che Gesù tocca è che ogni cosa che posso fare per un fratello, un amico, un familiare, che sia, non deve essere un spettacolo. Quando facciamo qualcosa per bene con qualcuno, quando sentiamo una compassione per qualcuno e vogliamo aiutare con soldi o con una casa oppure con vestiti oppure qualsiasi cosa, con la preghiera, quello deve essere tra te e Dio. Dio toglie tutto il pubblico di ogni disciplina spirituale, perché quando tu hai un pubblico tu non sei la stessa persona. E molte volte già ho visto gente aiutando altre persone, ma usando questo come un trampolino, come una ponte per avere che loro possano conoscere quella persona che sta facendo il bene. E Gesù è stato chiaro: se tu fai questo, l'unica cosa che riceverai è l'applauso e un like su Instagram per la tua foto bella, ma non riceverà assolutamente niente di Dio. Questo tocca
principalmente il nostro orgoglio e la nostra voglia di dimostrare che siamo bravi. Dio non vuole questo, perché Dio conosce il nostro cuore. La prima cosa è la generosità, e la generosità, Gesù dice, deve essere una cosa tra te e Dio. Poi Gesù parla della preghiera. E della preghiera è una cosa interessante, perché ricordati che nei Vangeli un giorno i discepoli hanno chiesto a Gesù di insegnare a pregare. I discepoli non hanno chiesto a Gesù di insegnare a camminare sul mare, risuscitare un morto o trasformare 2 pani e un pesce in tantissimo cibo per 5.000 persone. Loro erano impressionati della quantità che Gesù pregava, e Gesù pregava tanto. Gesù ogni volta nel 4 Vangeli tu puoi leggere che doveva prendere una decisione importante, lui si allontanava di tutti e passava tutta la notte in un posto da solo pregando. E Gesù insegna sulla preghiera. Nel capitolo 6 di Matteo, verso 5, dice: e quando vai davanti a Dio, non farne neanche un spettacolo teatrale. Queste persone che trasformano la preghiera in un spettacolo cercano solo la celebrità. Pensi che Dio sia in una scatola a godersi lo spettacolo? Verso 6. Voglio che tu faccia così. Trova un luogo tranquillo, appartato, così non avrai la tentazione di interpretare davanti a Dio, e tu resta lì nel modo più semplice e onesto possibile, e mio Padre che vede nel segreto ti ricompenserà. In questo modo il centro dell'attenzione sarà Dio, non te, e inizierai a realizzare la sua grazia. Qua c'è una parola molto interessante. In nessun momento Gesù dice che Dio ascolterà la nostra preghiera. Gesù parla che Dio vedrà. E questo mi tocca profondamente, perché quando io dico qualcosa a Dio non è totalmente la verità. Dio già ha letto nel mio cuore. Io posso dire a Dio che sto bene, ma nel mio cuore sto malissimo, e Dio vede, non ascolta. E quando vede, Lui ti benedice pubblicamente. Gesù ha detto: quando tu vai in una camera segreta, in una camera appartata, in un posto appartato, e parla con mio Padre vede. Che cosa vede? Vede il cuore. E lì la Bibbia dice che Gesù ha detto: mio Padre ti benedirà pubblicamente. Ma c'è di più. Verso 7 del capitolo 6 di Matteo. Il mondo è pieno di persone che pensano di essere guerriere della preghiera, ma che non sanno nemmeno cosa significa pregare. Usano formule, programmi, consigli e tecniche di vendita per ottenere da Dio ciò che vogliono. Non commettere questo errore. Sei davanti al Padre e Lui sa di cosa hai bisogno. Prima che tu parli, meglio di te. Con Dio così che ti ama tanto, puoi pregare in modo molto semplice. Ma poi Lui dice: nella preghiera c'è una connessione tra ciò che fa Dio e ciò che fai tu. Ad esempio, non puoi ottenere il perdono di Dio se non perdoni gli altri. Se rifiuti a fare la tua parte, Dio non ci entra con te. Il perdono è una cosa molto interessante, perché Matteo capitolo 6 verso 14-15 dice che se io non perdono, il Padre non mi perdona. Questo è grave, e questo è una cosa interessante. Quando vado da Dio devo avere il cuore puro, nel senso, io ho perdonato tutte le persone che mi hanno fatto male. E se io non riesco, posso parlare direttamente con Dio e chiedere a Lui: Signore, dammi la grazia di perdonare. Il perdono non è una cosa semplice. Se tu ascolti qualcuno che dice: ah, perdono è cosa semplice, no, non è cosa semplice. Perdono è una cosa molto seria, perché c'è una ferita nel cuore che qualcuno ha fatto o che tu hai fatto a qualcuno, e il perdono è la liberazione. La ferita sarà lì, ma non ci farà più male. Questo è il perdono di Dio. E Gesù finisce nel versicolo 16 a 18 del capitolo 6 di Matteo parlando del digiuno. Una delle cose che io vedo strano è quando la gente pubblica
su Facebook, su Instagram, insomma fa una cosa pubblica di un digiuno che stanno facendo. Biblicamente questo non è possibile, perché Gesù ha detto sulla generosità e sulla preghiera, e adesso parla del digiuno, che è una cosa tra te e Dio che nessuno deve neanche sapere. Lui dice così: quando digiuni per concentrarci su Dio, non fare di questo un spettacolo. Potrai avere anche i tuoi 15 minuti di fama, ma questo non ti renderà un santo. Se stai esercitando una disciplina spirituale nel tuo cuore, agisci normalmente di fronte agli altri. Lavati bene i capelli e pettinali, e lavati i denti e lavare il viso. Non ha bisogno di alcun artificio per attirare l'attenzione di Dio. Lui non smetterà di vedere cosa stai facendo e ti benedirà pubblicamente. Questo è il capitolo 6 di Matteo. Gesù ha messo la legge del suo regno, e la legge del suo regno è: tutto quello che fai lo fai per Dio, non per gli altri, non fai per essere visto, non fai perché vuoi applauso della gente, non vuoi perché vuoi un like su Instagram, tu fai per Dio in segreto. E Gesù dice: mio Padre che vede in segreto, nel segreto, ti ricompenserà, ti benedirà pubblicamente. Questo è le 3 discipline spirituali che Gesù ha lasciato chiaro nel suo regno: generosità, preghiera e digiuno. E tutte e 3 tu devi fare davanti a Dio, non davanti a nessuno. Che Dio ti benedica, che la tua spiritualità in Gesù possa passare per questa linea che Gesù ha messo, e tutto quello che tu farai sia per Dio e non per mostrare alla gente che tu sei meglio, sei santa, sei santo, o che tu sei qualcosa di speciale. No, tu devi fare perché Dio vede. Ricordati, la preghiera non è Dio ascoltando, è Dio vedendo. Che Dio ci benedica.